Grazie a tutti 30 Al diritto, sì Sinistra 5, veramente sporca Sinistra 6 Subito sinistra 6, tieni 70 Sinistra 6, meno meno 30 Tocca, metro 6 Spiegando al direttore, basta 4 veloce Subito, tocca, accenno sinistro 30 Sinistra 5, veloce, lunga, porta al verde Subito, tocca, no, 6 Taglia, tocca, 4, scossa Quattro, scossa In sinistra 4, giro Apri E fra 6, metta Sinistra 5, veloce, corda Suntosso, 50 Corta, corda sul basso, 50 Sinistra 5, veloce, tieni, tieni Subito, no, dentro 5, meno meno Apre, no, 5, meno meno Apre e vai Giù, taglia, vai verso Tocca, e... Sinistra 5, veloce, tieni Subito, no, dentro 5, meno meno Suntosso, lunga Chiude poco Tieni, mediato, scossa, 5 Apre Apre E chiude poco, 50 Facendo sinistro, su, tocca, tieni Tieni, mediato, questa 5, veloce Sinistra 6, tieni Subito, no, questa 5, meno meno Retta No, sinistra 4, giro No, sinistra 4, giro No, questa 4, veloce Corda a bambini Corda a bambini Retta Suntosso, questa 4, veloce Vai Porta, 50 La sinistro In destra 6, vai 100 Addocchiato Ritarda, no, sinistra 4, più veloce Suntosso, ritarda, no, sinistra 4, più veloce Giù Subito Destra 6 In sinistra 5, sì Subito, no, destra 4, veloce Lunga, giù Destra 6 Lunga, 30 Ritarda, la prada Suntosso, ritardo, 5, veloce Suntosso, ritardo, 5, veloce No Subito, sì, destra 6 Suntosso, ritardo, 4, veloce Tieni, tieni Immediato, no, destra 4, veloce Non 4, veloce Suntosso, ritardo, 5, veloce 50 Vaglia, tieni Sinistra 6 Meno meno Addizione 50 Accendo sinistro Tieni, tieni Subito, no, destra 5 In ritardo, sinistra 6 30 No Destra 6 No, destra 6 Dennjalá Suntosso, ritardo, rim clear